inizio con la 1 turbo. Parte alle 10 tanto, quindi siamo quella da preparazione. Zaino, un po' di rigori, un po' di soldi, nel senso che si scoppia qualche guerra. un po' Fizio che cannaccio. L'originale l'ho cacciata che non sarà più. Cazzo che... Oh, un briciolo di sole. Zitto, che sono... Zitto, si vergogna. Cerchi da paura. Oh, io non voglio le foto, quindi fatele voi e poi me le mandate. Bene. Tranquillo. Ah, il video? Questo sì. Pornografico? No. Tanto fra me e Morels gli dà manetta con le foto, quindi. Dov'è, amore? Ma vecchia mai tuoi, sono lì. Chi è? Chi è? Chiusa. Mi serve un foglio anche a me, Sì, sì. Non risponde, sai. Guarda la lista, manca abbiamo 335.
Roma, ragazzi di Roma, Danilo, poi c'è C'è Matteo e Claudio. Matteo risponde. Matteo Cioè era superiore. Sì, l'ho montate mercoledì. Sì, allora i cerchi, che l'italiana c'è il BBS e questa c'è l'HK, questa c'ha quella bassa. Ah, c'è quella bassa della cosa. Sì, poi ho portato quella originale, questo è come quello originale, però c'ho sto tipo perché devo c'era l'attacco cingolare. Molto nonico. Lasciami andare un po'. Vogliono dire questa per fare la fine.
Almeno cambiamo macchine. Bella strada qui, bella! A spassino, tranquilli, giretto su, guardi il panorama. Vabbè, il castello lo so, fai una foto. Radunauto d'epoca, bello! Come ci mischiamo? Sono prese. Sono prese. Non fa niente. Se siamo ammisticati. Mamma mia, questa cosa davanti.
angolo strano è. Stretto stretto. Mazza, il vecchio mi ha dato. Tocca faccia marcia indietro e quando l'hanno fatto stretto. Sto svingoletto. Dove si va? La davanti, ecco lì laggiù. Perché si ferma Fizio? T'ha fatto? Che hai fatto? Che hai fatto? No, dico, se vuole andare avanti io mi fermo qui al ristorante. Ora non fa giro e portano uno qui, no? E poi in casa. Presidente Ora alza al lavoro. sì, siamo. Potevi passare, tanto. Una zappa, Piccina la compravo. È un action cam, che vuoi? Mica macchina fotografica. Un action cam. No, sistemato un attimino dopo della festa. Sì.
Hai visto? Poi speriamo che... Un zucchero. Troppo tardi.